vittorio sereni grande poeta italiano del secolo scorso morto negli anni 80 del novecento adesso non ricordo esattamente l'anno di lui vorrei leggervi la spiaggia una poesia che mi ha sempre molto affascinato dall'atmosfera direi inaspettatamente metafisica la spiaggia sono andati via tutti blaterava la voce dentro il ricevitore e poi saputa non torneranno più ma oggi su questo tratto di spiaggia mai prima visitato quelle toppe solari segnali di loro che partiti non erano affatto e zitti quelli al tuo voltarti come niente fosse i morti non è quel che di giorno in giorno va sprecato ma quelle toppe di inesistenza calce o cenere pronte a farsi movimento e luce non dubitare mi investe della sua forza il mare parleranno grazie a tutti